Sto salendo pure. Ma no, non ti preoccupare. Non toccare. Ma non vedi quanto è forte. Non sa la favola. Non bravo. Non sa la stai a mangiare. Non sa la stai a mangiare. C'è bene sul nicchia. Non so più un altro da mangiare. Comunque mi ricordo che pure in cielo certi volte faceva a mangiare. Ecco tutti. Guardate. E' anche il naso. No amore, no.